Ecco il quinto capitolo Ma dove siamo? Nel reparto surgelati? PORCA MISERIA Mamma mia che spavento che ho preso Poveri sfigati PORCA MISERIA PORCA MISERIA PORCA MISERIA Adesso gli faccio una Ciao palamina, bello Vabbè, bello per me riuscire Via, via Isaac Qua che c'era un altro Aspetta un attimo Controlliamo un attimo, dov'è? Eccolo qua Eh, eh, non l'ho visto, non l'ho visto Uscita là sopra E io come ci arrivo Ecco la parola preferita Deathface da tutti Sia quelli che sono morti Sia quelli che non sono morti Merda Oh shit, shit in inglese Non so se riesci a sentirmi Devi salire Riesci a sentirmi? Devi salire Questo lo so già Eccolo qua Verdi Che robbie Vedizio Vai, ne manca uno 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 Vai, ne manca uno